Erano più di 6.500 i partecipanti alla 33esima ViviCittà a Bari. Partenza alle 10 da largo 2 giugno per la 10 chilometri che ha coinvolto anche Bari Vecchia e il Lungomare. Chi aveva fiato da risparmiare si è impegnato sulla 4 chilometri non competitiva. Col tempo di 31 minuti e 31 secondi il vincitore della corsa più lunga è stato Pasquale Selvarolo, 19 anni, di Andria, già campione italiano della 10 chilometri su strada Juniores. Con un euro di partecipazione i baresi hanno finanziato attività benefiche e agli umani si sono aggiunti circa 200 cani che hanno partecipato a una simpatica dog run. ViviCittà quest'anno si è corsa in 45 città italiane cui vanno aggiunte altre 16 località all'estero comprese Marsiglia, Serraievo, Kinshasa e Tiro in Libano.